Come mai sei così contento? Prova a indovinare. Perché è Natale? Jingle bell, jingle bell, jingle bell. No! No, sono felice perché la vita è meravigliosa! E perché? Ascolta il battito del mio cuore e indovina! Mamma! Non mamma! Mamma! Non mamma! Che cosa stai facendo? Che? Io? Assolutamente niente! Stai aspettando qualcuno? Sì! Qualcuno di molto speciale! Oh, eccola! Dov'è? Dov'è? Ciao, balliamo! Adesso capisco perché sei così felice! Aspetta, aspetta, aspetta! Sei un animale con due zampe, il becco, il collo lungo e due bellissime ali bianche! Lo so chi sei! Tu sei il cigno e sei innamorato! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare? Non è una buona idea spaventare gli animali! Perché no? Prova a indovinare! Perché la tua mamma mi rimprovera? No! Oh, senti anche tu questa puzza! Oh, no! Invece c'è qualcosa che puzza! Deve essere la spazzatura! Che puzza! Ma che cos'è? Oh, deve essere stato il coniglio! Viene a fare i bisogni davanti a casa mia! Perché c'è un coniglio? No, nessun coniglio! Ah, ho capito! È la mucca! Sì, sì, è la mucca! Come fai a dirlo? Beh, le mucche fanno la cacca ovunque, non lo sai! Ma non c'è nessuna mucca! Invece sì, ascolta! Che bugiarda sei tu! Hai ragione, e sono io che puzzo così tanto! Allora perché non ti lavi? Lo faccio! Mi pulisco tutti i giorni! E allora perché puzzi così tanto? Non è colpa mia! È che quando ho paura ho un cattivo odore! Ops, scusa! Aspetta, aspetta, aspetta! Sei un animale con il muso a punta, hai le zampe, la pelliccia bianca e nera e puzzi! Lo so chi sei! Tu sei la puzzola! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare? Ciao! Questa è la mia casa! Che ci fai qui? Prova a indovinare! Vuoi fare colazione? No! Sono in missione! Stai cercando qualcosa? Qualcosa di giallo e delizioso! Qualcosa che mi è stato rubato! Oh, una banana? No! Quello che sto cercando ha bisogno di tutta l'estate per essere pronto! E lo prepari tu? Io con la mia proboscide! Dunque, vediamo... Qualche indizio? Sì! Le mie antenne stanno captando qualcosa! Evviva! L'ho trovato! Il ladro è l'orso! Se lo vedo lo pungo con il mio pungiglione! Nel frattempo potrei avere un po' di miele! Ma certo, ecco! Aspetta, aspetta, aspetta! Sei un animale con delle zampette, grandi occhi, due ali, una proboscide, delle antenne, sei a strisce e hai un pungiglione! Lo so chi sei! Tu sei l'ape e fai il miele! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare? Oh, ne ho davvero abbastanza dei belati di quella pecora! E perché mai? Prova a indovinare! Perché sta belando troppo forte? No! È perché mi segue sempre, ovunque io vada! E a te non va di giocarci? No! Perché no? Perché ho delle zampe molto più robuste e adoro saltare qua e là! E
Saltare una pecora non ci riesce? No! Se comincia a saltare si affatica troppo! Non so fare neanche questo! No! Perché ha troppa paura dell'altezza! Perché non andate a fare una passeggiata insieme? No, è impossibile! È come un gattino impaurito che ha il terrore del grosso lupo cattivo! Ah. E tu invece non hai paura del lupo? No, perché io ho le corna! Ehi! Non è carino quello che hai fatto! Beh, perdonami, ti prego! Aspetta, aspetta, aspetta! Sei un animale che salta qua e là con le zampe pelose, le corna e un ciuffetto di barba! Lo so chi sei, tu sei una capra! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare? Perché sei salito su quella roccia? Prova a indovinare! Vuoi provare a saltare giù? No, perché così posso essere incredibilmente alto! E perché? Perché così sarò uguale al mio super fantastico papà! E com'è il tuo papà? È super fantastico, appunto! Tuo padre ha i baffi? No! Ma ha un collo davvero incredibile! E delle zampe eccezionali! E cammina in questo modo! Allora, tuo padre deve essere molto elegante! Sì, e anche delle piume super fantastiche! Non le hai anche tu? Io sto ancora aspettando che le mie crescano! E prima che avvenga ci vorrà moltissimo tempo! Eccolo! È lui! È il mio papà! Dimmi se le sue piume non sono super fantastiche! Wow! Sono davvero incredibili! Aspetta, aspetta, aspetta! Sei un animale con il collo lungo, il becco e una bellissima coda colorata! Lo so chi sei! Tu sei il pavone! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare? Oh no! Una piovra è rimasta impigliata con i tentacoli sotto una roccia! Ma come fai a saperlo? Prova a indovinare! Ti ha telefonato? No, è che riesco a sentire quasi tutto quello che succede in fondo al mare. Prendo un bel respiro. E mi immergo. Ecco, l'ho salvata. Di già, ma come hai fatto? Ho spostato la roccia con il mio naso. Che bravo! E poi? La piovra è saltata sulla mia schiena e poi... Poi, cos'è successo? È arrivato uno squalo! Oh, ha mangiato la piovra! No, grazie alle mie pinne velocissime siamo riusciti a scappare! Sono contenta che sia finita bene! Oh, non è finita! Lo squalo ha preso una scorciatoia e poi lui... Lui cosa? Ci ha attaccati! Non hai avuto paura? No! Gli ho girato attorno e l'ho spaventato con un colpo della mia coda! E poi la piovra ti ha baciato per ringraziarti? Oh, sì, ci ha provato! Ma io sono scappato via! Perché? Non voglio che lasci segni sulla mia pelle liscia! Aspetta, aspetta, aspetta! Sei un animale con le pinne, la coda e la pelle liscia! Lo so chi sei! Tu sei il delfino! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare? Oh, ciao! Non ti avevo visto! Sono abituato così. Nessuno mi deve notare. Perché mai? Prova a indovinare. Perché sei molto piccolo? No! Perché sono molto discreto. Se fossi più colorato la gente ti vedrebbe. Ma io sono colorato. Guarda, la mia lingua è tutta rosa. Le mie zampe sono gialle. Oh. E i miei occhi sono neri come il carbone. Perché muovi così tanto gli occhi? Per riuscire a vedere la mia lingua e la mia coda allo stesso tempo. Ah! La tua coda è bianca? Beh, dipende. A volte è marrone.
o blu o verde. Ehi, dove sei finito? Non riesco a vederti. Lo so, prendo sempre il colore di quello che mi circonda. Davvero? Vediamo, fai diventare le tue zampe gialle e il tuo corpo verde. Ora la tua coda blu. Non dimenticare la mia lingua. Ora puoi vedermi. Aspetta, aspetta, aspetta. Sei un animale con le zampe, dei grandi occhi e la tua pelle può cambiare colore. Lo so chi sei! Tu sei il camaleonte! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare? Che stai facendo? Prova a indovinare! Stai ballando? No! Sto salutando i miei adorati fan! Sei un pagliaccio! No! In realtà sono un cantante! Dici davvero? E canti delle canzoni divertenti? No! Canto delle canzoni molto tristi! Oh, guarda! I miei fan stanno aspettando! Benvenuti! Lo spettacolo sta per cominciare! Ti sei fatto male? No, sto bene, sono atterrato sulla coda. E allora quando inizi a cantare? L'attesa è finita! Ti serve un microfono? No, la mia voce si può sentire da molto lontano. A cosa stai pensando? Aspetta, non hai ancora visto il mio costume! Buonasera, signore e signori! Grazie per essere venuti! Aspetta, aspetta, aspetta! Sei un animale tutto nero con le zampe, il becco e le ali! Lo so chi sei! Tu sei il corvo! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare?